signore tu mi scruti e mi conosci tu sai quando seggo e quando mi alzo penetri da lontano i miei pensieri mi scruti quando cammino e quando riposo ti sono note tutte le mie vie la mia parola non è ancora sulla lingua e tu signore già la conosci tutta alle spalle e di fronte mi circondi e poni su di me la tua mano stupenda per me la tua saggezza troppo alta e io non la comprendo dove andare lontano dal tuo spirito dove fuggire dalla tua presenza se salgo in cielo la tu sei se scendo negli inferi eccoti se prendo le ali dell'aurora per abitare all'estremità del mare anche la mi guida la tua mano e mi afferra la tua destra se dico almeno l'oscurità mi copra e intorno a me sia la notte nemmeno le tenebre per te sono oscure e la notte è chiara come il giorno per te le tenebre sono come luce sei tu che hai creato le mie viscere e mi hai tessuto nel seno di mia madre ti lodo perché mi hai fatto come un prodigio sono stupende le tue opere tu mi conosci fino in fondo non ti erano nascoste le ossa quando venivo formato nel segreto in tessuto nelle profondità della terra ancora in forme mi hanno visto i tuoi occhi e tutto era scritto nel tuo libro i miei giorni erano fissati quando ancora non esisteva uno quanto profondi per me i tuoi pensieri quanto grande il loro numero o dio se li conto sono più della sabbia se li credo finiti con te sono ancora scrutami dio e conosci il mio cuore provami e conosci i miei pensieri vedi se percorro una via di menzonia e guidami sulla via della vita